Ciao uccellini. Ok. Oggi usiamo matite economiche, budget di 20 euro. Si può comunque fare della roba niente male. Quindi stendiamo qualche strato. E qui sembra veramente una roba di un bambino impazzito delle elementari. Però una volta steso quel delirio, facciamo ancora uno strato e lì è il piumaggio. Poi l'occhio è una biglia nera. Cioè, non lo so, nessuno dice c'ha gli occhi di un passerotto. È quello che è. E la testa d'uccello la mandiamo sul verdognolo. Poi qui ho voluto un po' raccontare una storia. Cioè, c'è un poveretto che abita in mezzo alla tundra, che guarda dalla finestra. E a parte sto uccello appollaiato, è arrivato tipo l'inverno, no? Però con queste luci strane che richiamano un po' il piumaggio. Che ne so, ragazzi, questa è l'idea di oggi.